più dei tramonti, più del volo di un uccello, la cosa meravigliosa in assoluto è una donna in rinascita. Quando si rimette in piedi dopo la catastrofe, dopo la caduta, che uno dice è finita. No, non è mai finita per una donna. Una donna si rialza sempre, anche quando non ci crede, anche se non vuole. Solo adesso capisco la tua grandezza, il tuo senso di protezione. Insieme abbiamo scoperto l'amore e Dio ci ha fatto il dono di far nascere nostro figlio. So che lo amerai, lo proteggerai e lo crescerai forte come abbiamo sempre desiderato insieme. Sento di chiederti perdono dal profondo per non essere riuscita sempre ad essere la moglie e la madre che avrei voluto. Ma il tempo scorre, amore mio. Figlio mio, mi è rimasto ormai poco tempo e desidero che tu sappia quanto ti voglio bene. Non riesci ad immaginare quanto sei stato importante per me in questo breve periodo che mi è stato concesso di vivere con te. Gioisci di ogni cosa, impara l'umiltà, sii sempre sincero con te stesso e con gli altri e ascolta sempre le parole di tuo padre. Ti sapranno indicare la via per non perderti. Mamma va in cielo, ma tu non essere triste, perché io sarò sempre vicino a te. Ti amo, figlio mio. Cielo mio, tu che mi contieni e mi proteggi come un bimbo nel grembo della madre, fammi il dono di comprendere la morte. Già, la morte di una donna qualunque, giovane, carica di aspettative e di paure, che nell'attimo saliente ha saputo svuotare l'anima e la mente dalle cose legate al tempo e allo spazio, addormentandosi semplicemente con l'immagine pulita dell'amore donato e della pace raggiunta con se stessa. Un'immagine che non morirà mai, se non quando si sarà spenta l'ultima luce sulla terra. La morte, da quella volta ho compreso, cielo mio, che è l'ultima occasione per sentirci felici, appagati, uguali, anche soltanto un istante prima, come gli operai dell'ultima ora. La prima volta che il nostro figlio ha volato con me, appena superata quella densa cortina di nubi ovattate, oltre il quale tu, cielo mio, d'incanto ridiventi celeste, sorpreso ha gridato: «Babbo, ma dov'è Dio?» Dove intravedi un sorriso sulle labbra, là, ovunque. Morirei ora, se fossi sicuro di poter morire, con il sorriso sulle labbra di quella donna.